Il Riot Club e ne ammette solo i migliori. Da questa parte abbiamo il ritratto di... Mi scusi, non può passare di là. Le somiglia molto. Mi dispiace tanto. Se entri a far parte del club, potrai fare quello che puoi. Signori, brindiamo a noi stessi. Non dovremmo fare queste cose. Siamo l'università più importante del mondo e possiamo fare quello che ci pare quando ci pare e con chi ci pare. Tu non sei come loro. Stanno fuori. Non sanno quando fermarsi. Uscite dal mio locale. Ho bisogno di te. Un'ambulanza, per favore. È successa una cosa. Abbiamo fatto un errore di calcolo. Quelli come noi non sbagliano. Sono stufo, Marcio! Della gente povera! A noi! Bosh! Io sono innocente. Appartieni al club. Ok? Siamo tutti innocenti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.